Grazie Simmetrie Filometrie E la tua scia Che muove bordiga Guidandoli verso te Simmetrie Aiutami A proteggermi Nell'esparpabile Guidandoli Cerco di me Perché Non mi manchi La tua Verità Non mi manchi E la tua Nell'esparpabile Nell'esparpabile Faccio di me E la tua Nella Lecone Di Nell'esparpabile Nell'esparpabile Grazie a tutti.